Cari colleghi del liceo classico e musicale Tavur, cari alunni e destinatari altri di questo video. Aderendo all'incomiabile iniziativa di promozione della lettura in tempo di quarantena non è stato semplice operare una scelta nello sconfinato universo della letteratura. Alla fine il mio cuore mi ha riportato ad un testo che ho avuto la fortuna di interiorizzare grazie ad un sommo maestro, al professore Carmelo Salenne che è stato ordinario di letteratura latina all'Università della Calabria dove ho studiato e conseguito i titoli. Proprio nella sua traduzione propongo la quarta bucolica di Vigilio, l'ecloga dedicata alla nascita del puer che corrisponde al ritorno dell'età ideale dell'oro. In questo clima di attesa del nuovo giorno mi auguro che possa rappresentare un buon auspicio per quanti avranno il piacere di condividere il mio contributo. Oh musse siciliane, cantiamo qualcosa di più elevato, non a tutti piacciono gli arbusti e le umidi tamerici. Se cantiamo le selve, le selve siano degne di un console. È giunto ormai l'ultima età del carme cumano, un grande ordine di secoli nasce di nuovo e ormai ritorna la Vergine, il regno di Saturno. Ormai una nuova progenie viene calata dall'alto cielo. Tu, al fanciullo che ora nasce, per il quale da prima finirà la generazione del ferro e in tutto il mondo sorgerà quella dell'oro, si propizia, casta vicina. Ormai regna il tuo pollo e proprio sotto il tuo consolato. Avrai inizio questa splendida età e inizieranno ad avanzare i grandi mesi, ufoglioni. Sotto la tua guida, se rimangono tracce della nostra sceleratezza, resevane libereranno il mondo dalla continua paura. Egli riceverà la vita degli dèi e agli dèi vedranno escolati gli eroi ed egli stesso sarà visto da loro e reggerà il mondo, pacificato con le virtù paterne. E i primi doni, o fanciullo, spontaneamente la terra effonderà per te ed ereranno ovunque e combattere la colocassia trammista all'acanto splendente. La sole e le capre ritorneranno a casa con le mammele gonfie di latte, negli armenti temeranno gli imponenti tori. La stessa culle effonderà per te piacevoli fiori e morirà il serpente e morirà la fallace erba benefica. Dappertutto nascerà la momo a siro. Ma non appena sarai capace ormai di leggere le gesta degli eroi e le imprese del padre e riconoscere qual è la vita, a poco a poco la campagna abbiondeggerà di flessuose sfide e rosseggiante uva penderà dai rovi incolti e le aspre querce stilleranno miele di rugiada. Tuttavia resteranno poche tracce dell'antica colpa, le quali indurranno a sfidare il mare con imbarcazioni, a cingere le città di mura, a fendere le terre di solchi. Ci sarà poi un secondo tipio e un altro arco che porterà scelte eroi. Ci saranno anche nuove guerre e di nuovo il grande Achille sarà inviato a Troia. In seguito, quando l'età adulta che avrà reso uomo, lo stesso navigante si ritrarrà dal mare, nella nave scambierà merci. Ogni terra produrrà ogni cosa. La terra non subirà trastrelli, non la vigna e la falce. Anche il robusta eratore scioglierà ormai il gioco e i buoi e la lana non imparerà a fingere i vari colori. Ma da sé la riete sui prati cambierà il vello, ora con la porfora gradevolmente rossa, ora col giallo color zafferano. Spontaneamente lo scarlatto rivestirà gli agnelli che pascolano. Fate correre tali secoli, viscere i loro fusi le patche, concordi per l'immutabile volontà dei pati. Oh, accede ai grandi onori, sarò ormai tempo, cara discendenza degli lei, grande creatura di Giove. Guarda il cosmo, ondeggiante nella sua mole ricurva, e la terra, e le distese del mare, e l'alto cielo. Guarda come ogni cosa gioisce per l'età che sta per venire. Oh, possa restarmi allora l'ultima parte di una lunga esistenza, e l'ispirazione, quanto basterà cantare le tue gesta. Non mi vinceranno il canto né il fraccio Orfeo né l'ino, sebbene la madre assista l'uno e il padre l'altro, Callio che Orfeo, il bello Pollorino. Anche Pan, se giudice l'Arcadia tra i giossi e con me, anche Pan, giudice l'Arcadia, si dichiarerebbe il bevinto. Comincia, piccolo bimbo, a riconoscere tua madre da sorriso. A tua madre dieci mesi arrecarono lunghi travagli. Comincia, piccolo bimbo, colui al quale i genitori non sorrisero, né un dio della sua menza del gno, né una dea del suo letto. Grazie. Grazie.